Giornata di ballottaggio contrassegnata dalle tensioni tra No Green Pass e Forza di Polizia a Trieste di Piazza Vince su Russo. Inizia il quarto mandato, Bernava nuovo sindaco di San Vito, il commento di Federiga. Il Presidente della Repubblica Sergio Mattarella da Pisa punta il dito contro le manifestazioni No Green Pass triestine, contrastare la deriva antiscientifica, azioni che provocano tristezza, non allarme. L'obbligo di Green Pass e l'Open Day organizzato in Fiera Udine trainano le vaccinazioni, sono infatti in aumento le prenotazioni per le prime dosi, domeniche dedicate alle somministrazioni in via Chiusaforte a Udine. Una coppia di lupi è stata avvistata questa mattina in Valsaisera, a filmarla è stato un operaio di Paularo che ha realizzato immagini rare, mostrano i due animali con una preda appena catturata, si tratta di un cervo. Inizia l'era Tedino Terra a Pordenone, il tecnico delle finali playoff in C torna a guidare i neroverdi dopo l'esonero di Rastelli, Gianfranco Cinello sarà il vice di Colantuono, la Salernitana. A tutti voi buonasera e ben trovati a questa edizione del telegiornale del Friuli Venezia Giulia. In primo piano l'ultimo capitolo di queste elezioni amministrative con il turno del ballottaggio che ha interessato in Friuli Venezia Giulia Trieste e San Vito al Tagliamento. Una giornata che è stata contraddistinta da tensioni tra manifestanti e forze di polizia a Trieste, una situazione sulla quale da Pisa si è soffermato oggi anche il Presidente della Repubblica Sergio Mattarella. Di piazza fa poker, quarto mandato per lui, con uno scarto di poco meno di 2000 voti ha vinto sullo sfidante Francesco Russo. Per quanto riguarda San Vito al Tagliamento, nuovo sindaco è Alberto Bernava. Ma andiamo con ordine e partiamo proprio dalla fine di questa giornata con il commento del Presidente della Regione Massimiliano Federiga, che è arrivato a Trieste in Piazza Unità, ha parlato delle proteste, ha parlato anche delle percentuali di affluenza molto basse, in particolare nel capoluogo di regione, dove il 41%, il 42% dei cittadini è andato a votare. E poi le sue congratulazioni a Di Piazza. Sentiamo Federiga. Dobbiamo abbassare il clima, dobbiamo abbassare la temperatura, dobbiamo cercare di trovare una strada condivisa, dalla pandemia si esce insieme. Io difenderò sempre chiunque voglia manifestare anche un'idea diversa dalla mia, è chiaro però che le manifestazioni devono essere fatte all'interno delle regole. Perché altrimenti si rischia che una minoranza abbia un atto prevaricatorio sulla maggioranza e questo non può essere, bisogna salvaguardare le minoranze, permettergli di esprimersi anche pubblicamente, ma non devono essere prevaricatrici. E quindi su questo invito tutti, veramente anche manifestanti, ad alimentare il dialogo e a capire che anche le manifestazioni si fanno dentro le regole, perché sono i principi di democrazia e di democraticità di un paese. Ma la rimozione oggi era inevitabile secondo lei? Ma guardi, non voglio entrare nel merito delle scelte che sono state fatte. È chiaro che un porto che venga limitata alla propria attività con una manifestazione non autorizzata è un problema. E per quello dico, chi vuole manifestare lo faccia liberamente, io sarò il primo a difenderlo, lo dico, però si faccia all'interno di queste regole e non con manifestazioni non autorizzate che impediscono di lavorare ad altri cittadini che invece vogliono farlo, perché altrimenti così non è più un confronto, magari anche acceso, ma dentro dei principi di democrazia, diventa qualcosa che di democratico a poco. No, non c'è dubbio che la tensione non abbia favorito la partecipazione. Detto questo, mi sembra che in tutta Italia ci sia stata una minore affluenza e quindi ragioniamo su quello. Non c'è dubbio però che chiaramente le tensioni non aiutano le persone a partecipare al voto e alla tornata elettorale. Sono molto soddisfatto ovviamente perché la buona amministrazione è stata premiata. Faccio i complimenti a Roberto Di Piazza che ha lavorato bene e sono contento che malgrado la situazione difficile i cittadini l'abbiano premiato. Penso che dobbiamo porci un interrogativo, tutte le forze politiche, cioè la bassa partecipazione al voto, perché questo vuol dire che andiamo un pochino a ledere il principio democratico dove più persone votano meglio è e quindi su questo saremmo contenti di metterci in discussione tutta la politica e di capire perché la gente non è andata al voto e come coinvolgere di più le persone.
Questo dunque il bilancio della giornata tracciato dal presidente della Regione Massimiliano Fedriga che ha parlato poco fa. È arrivato assieme a Roberto Di Piazza che, come abbiamo detto, viene confermato alla guida della città di Trieste. Per il candidato del centrodestra il 51,29% delle preferenze. Lo sfidante di centrosinistra Francesco Russo si è fermato a 48,71% dei voti. Poco meno di 2000 preferenze separano Di Piazza da Russo. Sentiamo allora le dichiarazioni del riconfermato sindaco di Trieste. Eccoci con Roberto Di Piazza, 4 volte sindaco, praticamente un recordman. Certo, sicuramente mi fa molto piacere, ringrazio i cittadini e le cittadine di Trieste che continuano a darmi la loro fiducia. È un momento veramente straordinario, poi mi sembra che sono uno dei pochi del centrodestra, anzi forse l'unico che ha vinto. Oggi mi ha chiamato Berlusconi, la Giorgia Meloni, Matteo Salvini, insomma un grande orgoglio e adesso la cosa che prometto ai triestini: continueremo a lavorare per portare sempre più in alto questa città che io amo. Abbiamo talmente tante cose, abbiamo 400 milioni sul Porto Nuovo, 40 milioni sul Porto Vecchio, cantieri dappertutto, galleria, Trambio, Piscina, Roiano. Il nuovo programma elettorale, figurati, da domani mattina si riparte. Su questa piazza che si è riempita del movimento No Green Pass, Piazza Unità. Sai, sono arrivati da tutta Italia, io spero che non ci siano incidenti, la cosa che mi riprometto. Ho parlato con i lavoratori portuali, adesso ho parlato oggi con Geno D'Agostino, domani vediamo magari di incontrare questi rappresentanti del Green Pass e sicuramente loro portano avanti qualcosa contro il Green Pass. Vi ricordo sempre quando arrivavo in Piazza Unità che partivo da Grignano e non trovavo nessuno, che non c'era un'attività aperta, che c'era il deserto dei tartari. Non dimentichiamo quei momenti, perché facciamo male a dimenticarli, perché potrebbero anche ritornare. Queste le parole del sindaco riconfermato Di Piazza. Andiamo a sentire lo sfidante Francesco Russo. È un problema di tutta la politica, non soltanto di chi governerà, così come è un problema il 60% dei triestini e delle triestine che non si sono recati a votare. Questa è la dimostrazione che negli ultimi anni chiunque abbia governato si è creato un solco tra la politica e la città. Noi abbiamo iniziato a lavorare nelle periferie, nei rioni più dimenticati, è un lavoro su cui dovremo tornare perché o si sana questa ferita e questa costanza oppure la politica è destinata a vedere replicare questi fenomeni ancora di più in futuro. No, io credo che il centro-sinistra e molto altro si sia aggregato attorno a me, se no non si spiegherebbe il miglior risultato credo che qualunque candidato abbia fatto contro Roberto Di Piazza, che non dimentichiamolo è un recordman assoluto. Quindi la città che voleva il cambiamento si è fatta sentire, poi attorno a Roberto Di Piazza c'è una simpatia e un effetto che vanno oltre la politica e quindi credo che questa sia stata la ricetta del suo successo, ma devo dire, anzi devo ringraziare tutti coloro che mi hanno appoggiato, anche chi nel primo turno si era presentato separato. E poi c'è San Vito al tagliamento. Con il 55% dei voti, Alberto Bernava, sostenuto da 3 liste civiche, è diventato nuovo primo cittadino, superando al ballottaggio il candidato del centrodestra Valerio Delle Fratte. Il neosindaco sarà al lavoro già da domani. Alberto Bernava, sostenuto dalla coalizione San Vito Civica, è il nuovo sindaco di San Vito al tagliamento. Gli elettori al ballottaggio lo hanno premiato con il 55,31% dei voti. Al secondo turno ha superato Valerio Delle Fratte, sostenuto dal centrodestra, e fermatosi al 44,69% dei voti. A un esponente dei cittadini per San Vito, dunque, la guida del municipio nel posto di Bisceglie. Sono emozionatissimo, sono ancora un po' confuso, devo dire. Adesso ci godiamo questi momenti perché oggi inizia una grande pagina, inizia una grande era per San Vito. Da domani ci mettiamo subito a lavorare con la nostra squadra e non è solo quella eletta, ma è tutta la squadra che lavorerà con me per questi 5 anni. I sanvitesi sapevano benissimo che la forza delle nostre civiche poteva tranquillamente vedersela con i partiti ed è questo è successo ed abbiamo vinto. Pronto a fare opposizione in consiglio, ora lo sfidante Delle Fratte. Mi spiace perché per San Vito avrei auspicato un futuro diverso nei prossimi anni,
faremo la nostra parte dall'opposizione, quindi prendiamo atto di quello che è il volere dei nostri concittadini. Spiace perché appunto la squadra che abbiamo messo su era sicuramente di valore, aspetteremo naturalmente alla prova dei fatti il nostro nuovo sindaco. Facciamo un passo indietro, dicevamo delle tensioni che si sono verificate oggi a Trieste. Tutto è iniziato questa mattina presto, quando tra i lavoratori è cominciata a circolare la voce di un possibile imminente sgombero forzato da parte della polizia. I primi lavoratori hanno cominciato a smantellare il presidio, poi l'arrivo delle forze di polizia con gli uomini in tenuta antisommossa, sono stati usati gli idranti, successivamente anche lacrimogeni. Le forze di polizia con un cordone di uomini e mezzi hanno tentato di accompagnare i lavoratori verso il parcheggio per liberare il varco 4 del molo settimo. Ci sono stati momenti di tensione, dopodiché i manifestanti si sono mossi verso Piazza Unità a Trieste, si sono posizionati pacificamente seduti di fronte al palazzo della prefettura. Qui il leader dimessosi della protesta, Stefano Puzzer, è salito in prefettura, ha chiesto al prefetto un incontro con il governo. Dopo gli animi si sono ulteriormente riscaldati, i manifestanti si sono spostati verso la sala stampa allestita sotto al municipio, nella parte proprio che si affaccia su Piazza Unità. Qui è stato necessario un secondo intervento della polizia, i giornalisti si sono spostati sull'altro fronte del palazzo comunale. Alla fine della giornata la polizia ha denunciato in stato di libertà per interruzione di pubblico servizio e invito a disobbedire alle leggi statali 4 persone, una quinta è stata denunciata per resistenza a pubblico ufficiale. 3 i feriti tra i poliziotti di un reparto antisommossa che non sono comunque in condizioni gravi. La questura sta vagliando le posizioni di altre persone, sta visionando filmati e altre immagini video registrate. Nel corso della giornata si sono registrati anche i malori di almeno 2 manifestanti che sono poi stati soccorsi dal personale di un'ambulanza. E proprio la situazione, la tensione che si è venuta a creare a Trieste è stato oggetto di una riflessione da parte del Presidente della Repubblica, Sergio Mattarella. Oggi era a Pisa, l'inaugurazione dell'anno accademico, e ha parlato di derive antiscientifiche che vanno contrastate. Sono una minoranza, ha detto il Presidente della Repubblica, ricordando i tanti cittadini che hanno deciso di vaccinarsi e che si sono dotati di Green Pass. Un riferimento poi particolare alla situazione di Trieste, una situazione, dice, che non genera tanto allarme quanto tristezza. Sentiamo le parole del Capo dello Stato. È sempre un pericolo questo, che pone a rischio la proiezione verso il futuro, cercando di rivolgere lo sguardo verso il passato. Vorrei mettere in collegamento questa affermazione che abbiamo ascoltato poc'anzi con quanto detto poc'anzi la Ministra Messa sull'esigenza di contrastare la deriva antiscientifica che si registra un po' ovunque, anche nel nostro Paese, sia pure in piccole dosi, per fortuna. Proprio adesso esplodono fenomeni, iniziative e atti di violenza, di aggressiva contestazione, quasi a volere ostacolare, intercettare la ripresa che il Paese sta vivendo e che deve essere condotta a buon fine, con fatica, con impegno, ma in maniera indispensabile. Sono comportamenti che creano allarme, o meglio, creano tristezza, non molto allarme, perché si infrangono contro la determinazione, il senso di responsabilità, il senso civico dei nostri concittadini, della stragrande parte, della quasi totalità dei nostri concittadini. Questa è la vera forza del nostro Paese, il senso civico che la nostra gente esprime, coltiva, manifesta e pone in essere.
Se si considera la giornata di venerdì come una sorta di rodaggio per quanto riguarda l'obbligo di Green Pass per tutti i lavoratori, l'avvio ufficiale della novità è considerato proprio quello della giornata di oggi, lunedì. Allora i sindacati CGIL, CISL e UIL del Friuli Venezia Giulia tracciano un bilancio. Dai primi dati pervenuti, ci scrivono in una nota, possiamo affermare che oggi il sistema produttivo regionale abbia mostrato una buona tenuta di fronte alle problematiche poste dal Green Pass. Non ci risultano situazioni di particolare criticità nelle principali aziende della regione, sottolineano. Sui posti di lavoro si sono registrate assenze con punte che nei casi più gravi sono comprese tra il 10 e il 15% degli organici. Ora sul Green Pass si apre la strada del confronto, dicono i sindacati, e proprio tra il 10 e il 15% sarebbero i dipendenti della Electrolux di Porcia sprovvisti di certificato. Per loro oggi, il primo giorno di ingresso in fabbrica, all'insegna della certificazione verde, venerdì scorso erano a casa in cassa integrazione perché manca la materia prima. Prova Green Pass per i lavoratori dell'Electrolux di Porcia, oggi per la prima volta alle prese con l'ingresso in fabbrica con il certificato verde. Debutto saltato venerdì 15 ottobre, visto che gli operai erano in cassa integrazione a causa della carenza dell'acciaio, che ha bloccato, come capita di frequente ultimamente, la produzione. Ai controlli allestiti con la collaborazione della Croce Rossa non sono stati riscontrati particolari problemi, tranne qualche disguido tecnico con alcuni cellulari facilmente sistemato. Per il resto, nel sito di Porcia, che conta circa 2000 dipendenti, tra colletti bianchi e operai, c'è stato solo un caso nel turno mattutino di una persona con certificato non conforme che non è stata fatta entrare. Qualche malumore si era registrato la scorsa settimana tra i lavoratori, i quali si erano riuniti in assemblea giovedì scorso, ma senza che nascessero proteste o pressidi, anche per il lavoro di mediazione di sindacati ed RSU. I dipendenti, al momento sprovvisti di Green Pass, secondo le stime dell'azienda svedese, per Porcia si aggirano attorno al 10-15%, in linea con la situazione nazionale, un dato che non dovrebbe gravare sulla produzione. La speranza è quella che nei prossimi giorni un'ulteriore fetta di dipendenti si possa vaccinare. Qualche problema si è verificato sul fronte dei trasporti. Scioperi e assenteismo in particolare hanno creato disagi per il trasporto di persone nell'Alto Friuli. Questa mattina a Tolmezzo non si sono presentati al lavoro una ventina di autisti, circa un terzo del totale. Sono stati garantiti collegamenti sulla tratta principale Tolmezzo e Udine, penalizzati invece quelli delle valli. Sono soprattutto le piccole comunità, in modo particolare quelle dell'Alto Friuli, a subire i disagi per la carenza di autisti del servizio di trasporto pubblico. In mattinata a Tolmezzo mancavano 20 autisti sui 60-70 previsti. L'organizzazione del servizio si è focalizzata soprattutto per garantire i trasporti sulla tratta principale, ossia Tolmezzo-Udine. La norma ci dice che chi non ha il Green Pass deve avvisare le aziende 48 ore prima, in modo tale da poter garantire quello che ricordiamo sono comunque servizi essenziali per tutti, sia per quelli che vanno a lavorare che quelli che devono andare negli ospedali, che devono andare a scuola. E quindi è giusto che la norma abbia previsto un tempo come dire, di 48 ore che possa garantire che ci si possa organizzare al meglio per garantire almeno le fasce essenziali. Però stranamente, ci informa l'INPS, il 15 sono aumentate del 23% i tassi di malattia. Avete ricevuto oggi segnalazioni di difficoltà in giro per le aziende? Sì, noi continuiamo, anzi stiamo cominciando a ricevere svariate segnalazioni, sia da parte chiaramente di gente che non è vaccinata, dall'altra parte abbiamo anche persone che sono vaccinate che ci dicono che se passiamo o se le aziende passano il Green Pass gratuito a chi non lo ha, giustamente ci troveremmo di fronte a un dislivello reddituale perché chi si è vaccinato non riceverebbe lo stesso trattamento. L'obbligo di Green Pass e l'Open Day organizzato in fiera venerdì scorso trainano le vaccinazioni. Superiore alle aspettative l'accesso dei cittadini all'Open Day del Fiera di Martignaco, una giornata che l'azienda sanitaria ha dedicato alle vaccinazioni anti-Covid senza prenotazione.
Allora, è stata un'iniziativa che ci ha dato delle soddisfazioni, devo dire. E il numero dei prenotati quel giorno era di circa 800 persone, alle quali si sono aggiunte circa 200 persone proprio con accesso libero. Di queste 200 persone il 90% hanno ricevuto la prima dose, altri anche la seconda e la dose booster, la terza dose. È stata un'iniziativa che ci ha particolarmente soddisfatto perché i numeri che ci aspettavamo erano decisamente più bassi. Devo dire che anche nelle giornate successive, probabilmente poi questa Open Day ha fatto anche da traino per le giornate successive, quindi c'è stato effettivamente un aumento delle prenotazioni per le prime dosi. E c'è un'altra novità per chi vuole sottoporsi all'inoculazione. Per andare incontro alle esigenze dei cittadini abbiamo anche deciso di aprire qualche domenica, intanto apriamo domenica 24 qui al Dipartimento di Prevenzione, su appuntamento, si accede solo su appuntamento, le agende sono aperte, si stanno riempiendo abbastanza bene, stiamo riempiendo le agende in maniera abbastanza eterogenea su tutte le giornate, insomma. Oggi in Friuli Venezia Giulia sono 39 nuovi contagi, in particolare su 1550 tamponi molecolari sono stati rilevati 34 casi con una percentuale di positività del 2,19%. Sono inoltre 5.291 i test rapidi antigenici realizzati, dai quali sono stati rilevati 5 casi, lo 0,09%. Si registra il decesso di un uomo di 87 anni, residente in provincia di Vicenza, morto al Cattinara di Trieste. Restano 7 le persone ricoverate in terapia intensiva, 43 i pazienti accolti in altri reparti. Ed è stata inaugurata oggi a Pordenone la cittadella della salute. Taglio del nastro a Pordenone per la cittadella della salute, attiva da qualche settimana accanto al nuovo ospedale cittadino in via di costruzione, pronto nel 2023. La cittadella si articola su 3 piani nei quali trovano spazio diversi servizi, dal centro prelievi alla neuropsichiatria infantile, dal distretto sanitario del Noncello alla medicina dello sport. Qui dentro noi facciamo integrazione sociosanitaria, ci sono servizi inerenti agli aspetti sanitari, ma ospitiamo anche molti uffici anche del comune, quindi tutti gli assistenti sociali, quindi l'obiettivo è quello di integrare la componente sanitaria con quella sociale. Per noi è stata una palestra importante per testare anche alcuni approvvigionamenti, alcune gare, alcuni percorsi che poi evidentemente per il nuovo ospedale saranno molto più importanti e molto più complessi. All'inaugurazione erano presenti numerose autorità, tra cui il presidente della regione Massimiliano Fedriga. È il primo passo di un polo dove ci sarà il nuovo ospedale e dove ci sarà anche la riqualificazione del vecchio ospedale, penso per cure intermedie, quindi diventa veramente un insieme di strutture ma soprattutto di servizi per i cittadini che non trovano pari da altre parti e sicuramente è un'eccellenza a livello nazionale. Su questo dobbiamo continuare a lavorare, stiamo rispettando fortunatamente le tempistiche in opere che sono oggettivamente molto impegnative e quindi su questo ringrazio tutta la struttura che è sempre in grado, con impegno e malgrado la pandemia che abbiamo vissuto, quindi i rallentamenti dovuti alla pandemia, è riuscita a completare nei termini previsti anche questa struttura. Non ce l'ha fatta ed è morto nella serata di ieri Claudio Cocetta, 76 anni, di Udine, molto conosciuto in città perché da 20 anni svolgeva l'attività di volontariato di nonno vigile coordinato dalla polizia locale del capoluogo friulano. Ieri il pensionato era stato colto da un malore mentre stava facendo un'escursione sul monte Quarnan sopra Gemona del Friuli. Il figlio ritrovato, milite ignoto, la scelta è il titolo dello spettacolo che ricostruisce la vicenda della salma simbolo dei caduti della Grande Guerra. Rientra nell'ambito delle iniziative organizzate in collaborazione tra istituzioni e forze dell'ordine per ricordare il viaggio della salma del milite ignoto partita da Aquileia alla volta di Roma. Ricordare la storia legata al milite ignoto dovrebbe servire a recuperare un senso etico d'appartenenza e saldare il legame tra il popolo e le istituzioni. Così ha esordito il presidente del Consiglio regionale Piero Mauro Zanina alla presentazione delle celebrazioni per commemorare il milite ignoto che rispetteranno date e orari di 100 anni fa. Tra le iniziative previste c'è lo spettacolo Il figlio ritrovato, milite ignoto, la scelta, che andrà in scena venerdì 29 ottobre al Teatro Giovanni da Udine. L'opera ricostruisce la vicenda del milite ignoto e mette in scena 2 personaggi, Maria Bergamasse, la madre di Gradisca D'Isonzo, che scelse la salma simbolo dei caduti della Grande Guerra, e Augusto Tognasso, uno dei componenti della commissione che proprio 100 anni fa venne incaricata di individuare il soldato senza nome.
L'evento nasce grazie alla collaborazione tra forze armate e istituzioni. Ma riflettere su questo, cioè sul senso di sacrificio per la ricerca di un bene comune possibile e che debba muovere tutti noi, specialmente le giovani generazioni, per le sfide del futuro, possa essere un viatico per tutti, per recuperare proprio un legame che forse oggi è un po' sfilacciato tra le istituzioni e il popolo. L'esercito ha un legame fortissimo con questa regione e un affetto veramente molto sentito. Il milite ignoto diventerà cittadino onorario anche del comune di Udine. Il milite ignoto rappresenta questa dimensione nuova di un'identità nazionale che nasce dai sacrifici della Grande Guerra e che riscatta la dignità di un intero popolo. Una coppia di lupi è stata avvistata e filmata questa mattina in Val Saisera poco dopo aver catturato una preda. Si tratta di un cervo. Del particolare avvistamento è stata allertata la stazione forestale di Tarvisio che monitora la fauna del territorio. I due animali sono stati immortalati da Luca Lubatti, operaio edile di Paularo di 52 anni, mentre si stava dirigendo in auto a lavorare in un cantiere della Val Canale. Erano le 7:45 quando Lubatti è stato allertato dallo amico che lo accompagnava in macchina. Stavamo percorrendo la strada quando abbiamo visto i due lupi alla nostra sinistra, intenti a mangiare una povera preda, ha raccontato a Telefriuli. Ho immediatamente fermato la macchina e prima che i due carnivori scappassero nella foresta sono riuscito a filmarli mentre si allontanavano nella fitta macchia verde. Immagini veramente uniche, come ci ha confermato un esperto, infatti davvero raro osservare dal vivo due lupi con una preda da poco catturata. È stata affidata a Ilaria Pontil la nuova edicola in stile Liberty posizionata ai piedi di Palazzo Daronco a Udine. È stata affidata a Ilaria Pontil la nuova edicola in stile Liberty posizionata ai piedi di Palazzo Daronco, di fronte a casa Cavazzini. L'edicolante di Piazza Matteotti ha vinto il bando comunale per l'affitto del chiosco e a breve si trasferirà in via Lionello. Sì, ho vinto il bando anche perché ero l'unica partecipante a quanto pare, quindi sì, adesso mi toccherà lasciare questo posto che per me era il meglio. Ero venuta qui per questo, ecco, per la piazza in sé. A breve dunque verrà effettuata la rimozione della vecchia edicola anni 80 posizionata davanti al pozzo medievale di Piazza San Giacomo, esaudendo così la richiesta che la Soprintendenza alle Belle Arti fece al Comune di Udine già nel 2012. Andrà sicuramente smantellata e basta. E dovrà ancora pagarla per quanti anni? Ho ancora 8 anni e mezzo di mutuo, quindi dovrò pagare un mutuo su una cosa che non ho più. Che anzi mi tocca pagare anche per rimuoverla. È stata restaurata la ninfa che impreziosisce i giardini di Palazzo Valvason Morpurgo a Udine. La statua in marmo di Carrara, mutilata della sua mano sinistra l'11 gennaio 2017, è tornata a risplendere in tutta la sua bellezza con l'arto perfettamente ricostruito. L'opera, realizzata nel 1905 da Leonardo Liso, era stata riposizionata al centro della corte il 13 aprile scorso, al termine della ristrutturazione che aveva coinvolto l'ex Palazzo Upim e il giardino del Palazzo Settecentesco del centro di Udine. Termina qui questa edizione del nostro telegiornale, tra pochissimo l'appuntamento con Sport FVG, tutte le notizie che riguardano il mondo sportivo con la situazione del Pordenone in primo piano. Subito dopo le previsioni del tempo a cura del nostro Antonino Renda. Grazie per averci seguito e buon proseguimento di serata. Arrivederci.